E siamo giunti alla seconda corsa di questo convegno, sabato 25 luglio, premio Mobilificio Mariotti, dotazione di 5.500 euro, una corsa riservata ai gentleman. È una corsa che vede la mancanza del numero 9 di Incanto Adri, che si è ritirato, una corsa sul miglio con partenza dietro l'Autostar che sta accendendo le luci perché è finito il countdown e sta raccogliendo i concorrenti. Ecco la macchina che si muove, andiamo a leggere il campo dei partenti. Isterica di no, il numero 1 con Roberto Baroncini, il 2 è Ithaca Tour Dance con Thomas Manfredini, 3 Ilaria dei Grepi Giuseppe Colantonio, 4 Higgy Lux Vincenzo D'Alessandro, 5 Italia d'Alvio Michela Rossi, 6 Indomabile Luigi Polverino, seconda fila per 7 Into the Wild Carlo Ballotto e l'8 Ispanico Alessandra Devidè. Il gioco appoggia il numero 6 Indomabile in questo momento, un po' più di Isterica di no, sono i cavalli, questi due i più giocati, ma adesso assistiamo a quella che sarà una partenza sicuramente molto interessante. La macchina aumenta la velocità, lascia i cavalli e sono partiti. Rimane davanti a tutti Isterica di no. Dietro di lei Ithaca Tour Dance prova subito a parcheggiare, mentre gli altri cercano ovviamente di adeguarsi alla situazione che si è generata con appunto Isterica di no che ha tenuto la prima posizione. Il numero 5 di Italia d'Alvio con Michela Rossi si mette a destra, mentre viene squalificato Higgy Lux che purtroppo ha perso la camminata. Quindi davanti Isterica di no, 15-2 il primo parziale e c'è già un rallentamento. Numero 6 viene squalificato anche Indomabile che era un altro protagonista atteso della corsa e quindi rimangono fondamentalmente in 5. Quindi il numero 1 di Isterica di no, il numero 5 alla sua destra di Italia d'Alvio, il numero 2 che segue la corda di Ithaca Tour Dance e ancora a destra Ispanico. Chiude il gruppettino il numero 7 di Into the Wild. Sì. 15-2 per la retta delle scuderie, 15-8 per la curva e si va sul piede dell'1,17 quando si fa la strada per arrivare agli 800 metri. Nulla muta, è tutto cristallizzato, sono in 5, 1,7 per 1,7 decimi per il passaggio e si va sulla penultima piegata con Isterica di no, sempre che conduce, non c'è fretta nelle operazioni che si devono compiere. Adesso sembra che Ispanico qualche cosa voglia provare a gettare oltre l'ostacolo e infatti si affaccia per venire in terza ruota quando aumenta l'andatura. 1,16,3 la media chilometrica. Isterica di no a questo punto viene comandata a maggiore impegno, perde un po' di brio Italia d'Alvio che retrocede, non riesce a essere particolarmente aggressivo in questo momento Ispanico, quindi si avvicina invece il numero 2 a un trapassone Isterica di no che perde la camminata e quindi viene squalificato. Rimangono in 3 su di una linea all'ingresso in retta d'arriva e c'è Ithaca Tour Dance che davanti a tutti prova a recuperare Ispanico. Ithaca Tour Dance prova a difendere quello che ha messo da parte, ci prova fino all'ultimo Ispanico, ma Ithaca Tour Dance deve solo difendersi dal numero 7 anche Into the Wild che ha provato all'interno, ma non c'è tempo, quindi vince Ithaca Tour Dance 1,15,8 2,59 il tempo complessivo. 15 per la retta d'arrivo, comunque un po' col fiatone. Andiamo a vedere nello slow motion se ci siamo persi qualche cosa, soprattutto per i piazzamenti. Quindi vince il numero 2, per la seconda posizione probabilmente il numero 7 e per la terza posizione andiamo a vedere, credo ancora Italia d'Alvio che comunque ha fatto una corsa di grande sacrificio ma è ancora lì a lottare per le prime posizioni. Quarta posizione per il numero 8. Quindi vince Ithaca Tour Dance Thomas Manfredini per Nicola Salacone per questa femmina di 3 anni da Elideal che si aggiudica questa seconda corsa del convegno.